Grazie a tutti Il puffo Il puffo Il puffo Il puffo Il puffo Ma chi gol ha fatto? Chi gol ha fatto? Chi gol ha fatto il puffo? Ma chi gol ha fatto? Che cazzo di gol ha fatto, raga? Che si, il tiro! Che sì! Che sì! E torniamo dopo sette anni! Dopo sette anni! Tutti che festeggiano vedete la quattro mia! Basta! Basta! Chiudo! Basta! Chiudo tutti! E dopo sette anni ci siamo! Teo! Teo fuori dall'aria! Teo! Davanti! Teo! Teo! Che sicuro! Ma che cosa ha fatto! Ma che cosa ha fatto! Stupendo! Stupendo! Ha lo spazio per tirare il ribice! Tiro! A te! A te! A te! Di Bala prepara chi entrare! Di Bala! Di Bala vieni in campo che ce n'è anche per te! Di Bala vieni in campo che ce n'è anche per te! Di Bala vieni in campo che ce n'è anche per te! Che si parte! Che si! Che si! Che si! Che si! Prova il tiro! Franco! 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 Franco ci porta in vantaggio! Oh mio Cristo! Oh mio Cristo! Al 42esimo ragazzi! Atalanta a 0! Milan 1! A tre Bala dentro per Kier! Per Tomota! Ficca Yoko! Ficca Yoko! Ficca Yoko! Ficca Yoko! Marte! C'è Gioernandez il tiro sulla barriera! Polla che rimane lì! Attenzione Rewic! Prova il tiro! Ante! Re vince! 1 al 0 al tredicesimo! Fibra! Palla perché si! Che si! Che si! Serve Auge! Auge! Auge rientra! Auge! Auge prova il tiro! Auge! Il Follettino! Il Follettino! Il Follettino! Grande gol! Minchia che gol Auge! Cambia gioco per Ciala! Ciala in aria! Attenzione! Ciala Noglu! Ciala! Prova il tiro! Giro! Il turco! Akan! Mamma mia ragazzi! Che gol di Akan! Eccolo qui! Girello sul secondo palo sotto l'incrocio! Ciala! Mua! Avellino! Ciala! Ciala! Grazie a tutti